ma non ci vede va bene va bene e fa qualcosa acchiappati ma c'è l'era verona c'è l'era uno che è un meccanico E' un po' che cazzo? E' un po' che cazzo? Che cazzo? Che cazzo? E' un po' che cazzo? Ma ci ricorda, ma la vedrà no? Ma lei ci diceva, ma la vedrà no? Quelli è un ultra ansio, e? E' un po' che cazzo? Accelera, ero no! Ma sto cazzo non la trovo Mezzo, ma trovo figlio Ma sono troppo? E' un po' che cazzo? Il tetto da sott, e? Cioè... E' un po' che cazzo? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.